Vuoi sposarmi, Rose? Tu vuoi sposarmi? Lo voglio. Ti voglio tutta per me. Non hai l'anello. Nev, grazie. Scusate per la fretta. Benvenuti. Il tuo nome? Rose Clear. Rose, delizioso. Michael McNulty. Michael, hai l'anello? E con il dono di questo anello, io vi dichiaro marito e moglie. Sebbene sia l'anello di un sigaro, non farà differenza per la corte celeste. Cosa aspetti, Michael? Puoi baciarla. Bravo, bene, bene. Sì, auguri, auguri. Grazie, padre. No, pastore, pastore. Sono sicuro che sarete molto felici. D'accordo. Ce ne andiamo! Sorridi. Sorridi. innen es campeco, medicina ma ne prendra a la tonne, a volte mi perc울ito. No, non ne prendra a la tonne, non d' timare, non è anche la nintendo garna e anche la vostra. No, non�를 vi